Evo dell'epo, se non lo faccio raffiarci da un paese, e guarda il mio ruolo dell'epo. Pronto te l'epo? No, no. Che dici? Ma faccio sapere che sei tu, eh? Quella del papà. Ma scordo tu, dici? Tipo... Eh... Eh sì, è tutto quello dei prisioni. Eh, ma... Eh... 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 Eh...